Il mio fiume è il mio tempo, scorre nel treste pigro dentro l'anima giovane, si purifica per la brezza di visioni cerulee, si rimescola in pensieri torbidi di amore e di morte, precipita in sensazioni dolorose di godimenti immateriali ed ansie ed orgasmi, si adagia nella rassegnata consapevolezza del corpo alla deriva e incontra il vortice turbinoso eccitato e voglioso dal negamento.